Ascoli 1 e il vantaggio del Livorno contro il Varese, Livorno 1, Varese 0, linea a te Nicola. Purtroppo c'è anche il vantaggio del Novara qui al Menti, perché proprio mentre abbiamo dato la linea alla regia c'è stato un contropiede da parte del Novara. Paragò è arrivato al limite dell'area di rigore, sempre Gonzales protagonista. Paragò è arrivato a calciare, ha messo fuori causa Pinsoglio, un tiro sporco, probabilmente ci ha subito anche una deviazione. Cambia poco però perché il Vicenza è sotto ed è sotto male adesso perché sta giocando una brutta partita, tanto c'è un forte che scoppia nel settore riservato ai sostenitori del Novara. E quindi la solita musica purtroppo qui alla Menti non cambia, Vicenza che non riesce proprio a governare qui alla Menti ed è anche ancora sotto, anche contro questo Novara che fino a questo momento non aveva sicuramente entusiasmato, ma se non altro aveva provato a giocare con maggiore grinta e determinazione. Intanto il signor Canduccio va a Giacomelli nel primo tempo, sicuramente l'opportunità migliore per il Vicenza che recupera palla con Padalino, un fallo di mano involontario di Padalino, si continua a giocare, viene lanciato in profondità Segnoli che tiene il pallone, spinto forse da Lassan, gli dà una mano Padalino, va in mezzo a due, bella giocata di Padalino, c'è Segnoli sulla destra, la tiene Padalino, gli rimane sotto, bisogna chiamare in causa Pinardi, bene per Segnoli, mettiamola dentro, palla per il secondo palo, non c'è nessuno, si arriva già andato dalla parte opposta, quantomeno adesso forse il bianco-rosso va a provare ad arrivarci più a sbagli, la palla dentro, rimessa dentro Vicenza, Castiglia, 1-1, finalmente si è sbloccato Luca Castiglia, la sponda di Gianluca Forsmati e il gol di testa da parte di Luca Castiglia, aveva fatto le prove un minuto fa e adesso al 17esimo si riporta in partita 1-1 il gol di Castiglia su assist di Forsmati e dunque siamo ancora vivi, c'è ancora la possibilità di puntare da qui 3 punti che ci potrebbero dare una ventata di serenità e di morale. Si riprende a giocare, dunque al 17esimo è cambiato il risultato al Menti 1-1, finalmente il Vicenza che vogliamo vedere, il Vicenza quantomeno propositivo e niente da dire, l'ingresso di Segnoli è stato assolutamente determinante, tutta un'altra musica rispetto a uno spento Malonga. Adesso guadagniamo una rimessa laterale e vediamo, speriamo che questo gol ci possa dare una scossa. Pinardi, Castiglia, giocata per Giacomelli, tirano il fallo di mani biancorossi che si sono fermati, ma attenzione perché il Novara va in contropiede, bene stavolta, però il Vignano del Friuli è una partita che vale tantissimo in chiave salvezza, bisogna mantenere i nervi saldi fino in fondo. Comunque c'è da dire che il Vicenza, visto in questo secondo tempo con Segnoli in campo, è tutt'altra pasta. Un Malonga spento come oggi non serve assolutamente a nulla, invece Segnoli ci sta mettendo grandissima grinta e adesso ci crede anche il pubblico dell'Amenti che sta incitando a gran voce e proprio i giocatori con questo calcio di punizione che sarà affidato ad Alex Pinardi. Adesso tutto il Vicenza dentro, solamente Camisa e Di Matteo all'indietro, palla sul secondo palo, arriva il con questo colpo di testa di Gabriello di Corretto al 23esimo minuto, ribaltata completamente la situazione, il gol del Vicenza, il gol di Gentili, secondo gol in 2 partite per Gentili dopo la rete messa a segno a Cittadella, ha replicato con questo bellissimo colpo di testa sul cross da parte di Alex Pinardi, la dedica di Gentili a Roberto Breda, questo da parte di Matteo Gentili ed è 2-1. Adesso è cambiato tutto qui al Menti, quantomeno è cambiata la voglia della squadra e c'è Segnoli che va a chiedere la sud, un ulteriore sforzo di incitamento. Dentro adesso vediamo la reazione del Novara, attenzione del Proto, palla dentro per ma Pinsoglio nettamente in anticipo, fa suo il pallone e adesso bisogna giocarsela bene perché siamo al 24esimo, 30 secondi, siamo avanti 2-1, l'abbiamo
rimessa in piedi, l'abbiamo portato dalla nostra parte in questi primi 23 minuti di ripresa e adesso non bisogna commettere ingenuità. Demetti la tiene, ovviamente il Novara adesso reagirà, ancora Gentili, viene l'ultimo il pallone del giocatore del Novara, guadagniamo la rimessa laterale con Palamino, come è cambiato il clima qui allenamenti con il pubblico che sta cominciando a incitare con il ritmato Vicenza una squadra, quella bianco-rossa, che pare trasformata rispetto alla prima frazione di gioco. Adesso non bisogna mollare. Attenzione al Novara verso l'ultimo assalto, 47 minuti e 5, va a stendere un fallo, mi pare sia stato Gentili, ammonito anche lui, no, mi pare sia Gentili, forse Pinardi. Non abbiamo visto bene l'ammonito, mi pare proprio sia Pinardi comunque da questo punto. Siamo al 47-30, ultimo assalto del Novara con il pallone che verrà scadellato in area di rigore, bisogna tenere duro, palla dentro, limite della di rigore, vanno a saltare in tanti, la prende Gentili, palla ancora per Lazzari, in mezzo, Giandonato la butta via e va bene così, 15 secondi alla fine, l'arbitro però vuole fare giocare fino in fondo, sta controllando il proprio sistema, ultimo assalto del Novara, attenzione con l'Isuzzo, tutti dentro, la palla scodellata al limite dell'area di rigore, in questo momento sono scaduti i 3 minuti di recupero, attenzione, poi scivola, la prende Pinsello e deve fischiare, la sua finita finalmente, stiamo riassaporando la bellezza, il gusto, dolce, e 3 punti al limite, dopo più di 2 mesi in Vicenza esprime Menti e ritorna allo stesso in quello che era uno scontro salvezza determinante contro il Novara. 2-1, un primo tempo decisamente brutto da parte del Vicenza che l'aveva chiuso sotto per 1-0 con il gol di Farago al 20esimo, e invece nella ripresa che è stata questa dei biancorossi che ha portato prima al pareggio al 17esimo da parte di Castiglia e poi al gol vittoria firmato da Gentili, ancora una volta determinante il difensore dopo il gol messo a segno nella trasferta di Cittadella. E dove dunque si chiude questa prima parte della nostra trasmissione con la radiocronaca diretta di Vicenza Novara che è terminata per 2-1, ci risentiremo tra pochissimo dagli spogliatoi per i commenti, le interviste e il programma della settimana. Per il momento la linea potrà allo studio.